Quando si trova un'opportunità immobiliare, la domanda che inevitabilmente ci poniamo è sempre la stessa. Ne vale davvero la pena? È una domanda tanto semplice quanto potente, che agisce come una specie di bussola nel mare delle incertezze degli investimenti immobiliari. Ma rispondere, purtroppo, non è mai facile. Per orientarci quasi sempre ci affidiamo al ROI, al Return on Investment, una misura che dovrebbe aiutarci a capire se stiamo andando nella direzione giusta. Ma cosa racconta davvero il ROI? E soprattutto, che cosa nasconde? Il ROI, il Return on Investment, è un indicatore che misura il guadagno di un'operazione immobiliare rispetto al capitale inizialmente investito. Ad esempio, se hai investito 100.000 euro in un immobile e alla fine della vendita te ne ritrovi 120.000 euro, allora il tuo ROI sarà pari al 20%. Questi numeri ci danno illusioni di certezze, un 15%, un 20% o addirittura un 25%. Sembrano garanzie, ma in realtà nascondono molte complessità. Ad esempio, se un'operazione ti offre un ritorno del 20%, sembra un buon affare. Cosa si nasconde davvero dietro quel numero? Non avere questa risposta è proprio ciò che spinge le persone verso investimenti più sicuri. Molte persone che scelgono investimenti sicuri sono attratte dalla stabilità, come ad esempio le persone che scelgono i conti deposito, che offrono un 3% lordo annuo di rendimento. Il ritorno è modesto, ma la certezza che l'investimento non sarà compromesso è quello che realmente li spinge ad investire. Tuttavia, nel momento in cui si punta a rendimenti più elevati, come quelli appunto degli investimenti immobiliari, bisogna comprendere a fondo tutto ciò che si nasconde dietro un semplice numero. Quando si valuta un'operazione, sono sempre i numeri che devono convincere. Zona, prezzi, costi verosimili per i lavori, numero di compravendite e ancora capacità di assorbimento del mercato e tempi di vendita. La certezza infatti ha un costo e l'incertezza ha un valore. Maggiore è l'incertezza, maggiore deve essere il ritorno dell'operazione. Non è quindi la soglia giusta per sentirsi soddisfatti. Il mondo immobiliare ha le sue regole non scritte e una di queste riguarda proprio il ROI. Dice che per qualsiasi operazione immobiliare il ritorno dell'investimento dovrebbe attestarsi attorno al 20%, come una sorta di linea guida per chi sviluppa operazioni immobiliari. Se non raggiungi quel valore, potresti chiederti se davvero lo sforzo ne valga la pena. Cosa succede se trovi un'opportunità che ti offre soltanto il 10%? A prima vista potrebbe non valerne la pena. Tuttavia, immagina di ottenere quel 10% in soli 3 mesi. Annualizzi il rendimento, quindi riporti quei 3 mesi di rendimento su una base annua, scopri che è l'equivalente di un impressionante 40% annuo. Il ROI infatti non è soltanto una questione di numeri, ma anche di tempo, un concetto che viene spesso frainteso. La velocità con cui realizzi un ritorno sull'investimento è altrettanto importante del numero stesso. Pensalo come la ristrutturazione di 2 appartamenti. Se riesci a completare il primo in 3 mesi con un ritorno del 10%, hai una maggiore flessibilità per reinvestire e ottenere profitti superiori nel corso dell'anno, rispetto a un progetto che ti richiede un anno per generare un 20%. La velocità di un'operazione è un moltiplicatore di guadagno. Aumentare il potenziale ROI di un'operazione non è senza conseguenze. Un esempio estremo è quello di un progetto immobiliare in cui era inizialmente previsto un 60% di ROI sull'operazione. Sulla carta quindi un risultato incredibile. Tuttavia, a causa di una serie di imprevisti, tra cui l'aumento dei costi di ristrutturazione e dei ritardi burocratici, il ROI alla fine è sceso a un 30%. Questo esempio reale dalla mia esperienza, seppur estremo, dimostra una verità importante. Più alto è il ritorno atteso, maggiore sarà la complessità dell'operazione e di conseguenza i rischi associati. A prescindere però dal tempo richiesto, puntare a un ROI maggiore implica solitamente un impegno maggiore. Se per esempio desideri un 40% di ROI su un'operazione, dovrai essere disposto a cercare più a lungo, analizzare con maggiore attenzione e acquisire competenze tecniche superiori. Inoltre, operazioni che offrono rendimenti maggiori spesso richiedono capitali più consistenti, perché spesso un alto guadagno richiede un rischio altrettanto elevato
e con esso la necessità di risorse finanziarie più ampie che, non serve dirlo, spesso non sono alla portata di tutti. Esiste poi una distinzione fondamentale tra il ROI teorico e il ROI operativo. Supponiamo di avere due operazioni immobiliari, entrambe con un ROI stimato del 20%. A prima vista sembrano identiche, ma se guardi più da vicino scopri che una prevede una ristrutturazione completa, con tutti i costi, i rischi e le tempistiche associate. L'altra invece consiste semplicemente nell'acquisto e nella rivendita di un immobile con pochi interventi. Il ROI operativo tiene conto di quanto davvero ti devi esporre in termini di capitale, tempo e rischi per raggiungere il ritorno previsto. Non tutti i 20% sono quindi uguali. Il tempo, il rischio e la complessità operativa fanno sì che lo stesso ritorno possa significare cose molto diverse a seconda del tipo di operazione. Questa è una delle trappole in cui molti investitori alle prime armi cadono. Non tutto ciò che brilla è oro e non tutti i ROI sono davvero uguali. Ma il ROI non è solo numeri. C'è un aspetto che spesso viene trascurato, che potremmo definire il ROI nascosto. Immagina di lanciarti nella tua prima operazione immobiliare. Il guadagno potrebbe non essere altissimo, ma l'esperienza che acquisisci, la consapevolezza di aver avviato una nuova attività e la rete di collaborazioni che vai a creare sono tutti dei ritorni che vanno ben oltre il denaro. Potresti iniziare a costruire una squadra che ti sarà utile per il futuro e instaurare relazioni con le agenzie immobiliari. Questo è ciò che possiamo definire come Lifetime Value ROI, il ritorno complessivo che otterrai nel tempo, grazie alle competenze e alle connessioni sviluppate. È come piantare un seme il cui albero non ti darà soltanto frutti il primo anno, ma continuerà a portare frutti per il resto della tua vita professionale. In definitiva, il ROI è molto più di una semplice percentuale. È una bussola che ci guida nel mondo degli investimenti, ma non può raccontare la complessità del territorio. Dietro ai numeri ci sono il tempo, i rischi, le competenze e dei valori nascosti che non possono essere semplicemente ignorati. La prossima volta che ti chiedi ne vale davvero la pena, ricorda che il ROI è soltanto un numero in un'equazione più complessa. E alla luce di quanto appena detto, fammi sapere qual è stato il tuo miglior ritorno sull'operazione. Metti like, iscriviti al canale e noi ci vediamo al prossimo video.